Lottare per la libertà, resistere a Padova. Egidio Meneghetti, l'università, la città. Con questo titolo e tre diversi spazi espositivi, il BO, medaglia d'oro al valor militare per il contributo dato nella resistenza al nazifascismo, dedica una mostra a Egidio Meneghetti, docente dell'Università di Padova e fondatore con Concetto Marchesi e Silvio Trentin del Comitato di Liberazione Nazionale e Regionale del Veneto. Medico farmacologo, veronese di nascita, padovano d'adozione, Meneghetti, che nel bombardamento di Padova del 16 dicembre 1943 aveva perso la moglie e la figlia, è considerato la guida riconosciuta della rete clandestina che guidò la resistenza a Padova e nel Veneto. La mostra, visitabile fino al 12 maggio, si sviluppa in tre percorsi tra il cortile pensile di Palazzo Moroni, il cortile antico del Bo e l'antisala di scienze al terzo piano del Bo, dove sono esposti alcuni materiali originali per la prima volta accessibili al pubblico, tra cui la pistola di Meneghetti e alcuni scritti clandestini.